le lettere dell'alfabeto italiano l'alfabeto italiano è composto da 21 consonanti e cinque vocali a e i o u le lettere straniere compaiono raramente nelle parole italiane si trovano ad esempio i nomi cognomi luoghi o alcune parole scientifiche che provengano da altre lingue straniere j k w x y iniziamo con l'alfabeto italiano completo a a arancia b b banana c c cappuccino di di dado e e e elefante f f farfalla g g gatto h h hotel i i imbuto illunga illunga jeans k k kiwi l l limone m m m mozzarella n n n naso o o olio p p pizza q q q quadro r r r r roma s s spaghetti t t tiramisù u u u u u uva v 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 xilofono y yogurt z zebra ripetiamo insieme a b c d e f g h i i lunga k l m n o p q r s t u v w x y z o r r v v v a